Molti conduttori di programmi in diretta ricevono delle telefonate dai telespettatori. Noi che non siamo in diretta abbiamo ricevuto una cartolina da un animatore, è quello che mi preoccupa, che fosse un altro telespettatore non ci avrei fatto caso. Questo è il villaggio di Fisheye, il film che andremo a vedere adesso, e ce l'hanno mandato come augurio, ma è un villaggio in cui non accade niente di buono.
Okay, we open Wednesday. Let's get our acts together. Plenty of metamorphosis. Keep your lines strong. And remember, it's all an illusion. Okay, gang. Let's take it from the top. 1, 2, 3, 4. Nice. Nice. Okay. Wait a minute. You're losing control of the pattern. Now let him have it. That's it. Good. Where's the other skier? Wait, we can't. Hold it. I wanted you to choreograph your movements in a painterly fashion. Remember to exaggerate your moves and keep it flowing about 24 frames a second. Some of you are a little too rigid. Let's loosen up a bit. Okay, listen, big fella. You were great, but I'm going to change your scene. I'm sorry, but I'm under pressure to keep this a family show. Keep in touch. What's the premise of your play? Flower. Let's start with you coming out of the house. Where's the girl? Cue the girl. Good. A flurry of color now. I love that scene. Needs a little more conviction. Okay, Cal. A nice, slow flip. Oh, excuse me. Have you ever heard of Stanislavski or Woody Allen? Blood! We need more blood! Oh, I love it! I love it! Okay. The ending is working. I really like the ending. We may have a film yet. Wonderful. Take 5, gang. No, scusate, qui le ore si fanno piccole e i responsabili della trasmissione non rispettano gli accordi presi. Hanno smesso di farmi vedere i film. Io da adesso in poi i film che devo presentare non li ho ancora visti. Figuratevi un po' come faccio a proporre in televisione una cosa di cui non sono sicuro. Per esempio questa scenografia non mi dice niente di buono. Io devo presentare questo film che mi hanno scritto qui, si intitola
erezione, figuratevi un po', erezione, cosa si può aspettare da un film così? Non sono cose da presentare in televisione, abbiate pazienza. Io poi non posso essere responsabile di questo e di altri che vengono dopo. Erezione di Manuli. Skiën hana skiën stad ni lang staan na kaya mo wis kesa le kan skiën no ating sa tala utege ka dai na siya na si kalina
Here goes. Let there be light. A bit of movement. Which way? That way. That way. No, this way. This way. No, that way. Okay. I say. It's dark in here. It's been dark for ages. Yeah. Grow up, Lenny. Look, it's a blue wall. Oh, yeah. Don't shoot till you see the whites of their eyes. Come on, stand up and fight. And you have one. There's one for you, and one for you, and one for you, and one for me. That's all your fault. Hey, he's bored. Let's dance. Oh well, better try again.
Qui abbiamo fatto un po' tardi, eh? Anche i cartoni animati si stanno addormentando. Certo che Pulcinella non riuscirà a dormire molto tranquillo perché Giannini e Luzzati hanno fatto di tutto per tenerlo sveglio. Ehi! Psst, psst. Su musica di Rossini, Pulcinella, di Giannini e Luzzati. Adesso ci pensa la moglie a svegliarlo. Mamma mia! Wait!
Allora, come vi è sembrata questa notte dei cartoni? Ormai siamo arrivati alla fine, manca solo Bruno Bozzetto, non potevamo finire una notte dei cartoni animati senza nominare Bruno Bozzetto. Bozzetto che nel 75 realizzò Allegro non troppo, un lungometraggio in animazione sulla musica classica illustrata dai cartoni animati. Noi questa sera lo riproponiamo, sono film che non hanno età, vengono riproposti di tanto in tanto come i film di Walt Disney, come i classici dell'animazione, e lo riproponiamo anche se in un'ora un po' insolita, sicuri che qualcuno avrà ancora occhi per guardare un cartone animato. Allegro non troppo di Bozzetto, e fra un cartone e l'altro comparirà un personaggio che mi assomiglia, con i capelli un po' più lunghi. Non è un mio fratello minore, ero sempre io che fin da allora venivo coinvolto in storie di animazione. Ciao e buon divertimento.
You gon' wake up shaking like a dog on a cold, frosty morning. You can't drive a Cadillac down the streets of hell.